Ciao e benvenuti ad un altro video. Come potete vedere ho altre bustine di Iron Man 3, mi viene da ridere perché ormai sono diventato bustine dipendente. Ne ho altre 4 con me, quindi come avrete intuito ho deciso di completare la collezione. Quindi se non ho fatto errori dovrei averla completata con queste 4 bustine. Iniziamo subito con l'unboxing. Vi anticipo che non mi soffermerò a commentare le statuine, le figurine dopo averle unboxate, ma lo farò alla fine, visto che, come abbiamo potuto vedere dall'altro video, dall'unboxing scorso, in quel modo riuscite a vederle decisamente meglio. Quindi andiamo con la prima bustina, che in realtà era semi aperta all'edicola, quindi so già che cosa c'è all'interno. Vediamo. Ed è Hammerhead o la Deep Sea Armor, molto bella, ve la mostro alla fine. Vediamo il contenuto della bustina. Ovviamente la card numero 4, Deep Sea Armor Hammerhead, il retro con la parte da leggere. Poi abbiamo ovviamente il fanbook, sempre lo stesso, con la parte dedicata all'armatura al centro, e poi l'ambientazione 3D, la Hall of Armor, con l'armatura disegnata sulla parte verticale. Andiamo ad assemblare. E abbiamo la prima armatura. Andiamo avanti rapidamente, vediamo questa. Questa è Iron Patriot, molto bello, ve lo mostro alla fine ancora, ve lo ricordo. Vediamo il contenuto della bustina, molto bella la card, Iron Patriot numero 3. Velocemente il fanbook, leggermente differente ma più o meno ci siamo. Più o meno è sempre lo stesso. L'ambientazione 3D con Iron Patriot, molto bello, sulla parte verticale. Una cosa che vi vorrei far notare subito però è che rispetto a War Machine non ha il braccio alzato, quindi e anche le gambe sono in una posizione differente, quindi non è un repaint di War Machine, ma è una statuina, diciamo una figurine scolpita nuovamente, e questo ovviamente va sottolineato assolutamente. Vediamo l'altra, ancora un'altra bustina. Molto bella la Stealth Armor, che come potete vedere non ha la classica base, ma ha questo fumo barra fiamme, quindi è in posizione come se stesse spiccando il volo. Molto bella, con i repulsori anche qui dietro, molto particolare. Vediamo il resto del contenuto della bustina. La card numero 8, Sneaky Stealth Armor, retro, fanbook, e ambientazione 3D con la Stealth Armor disegnata.
assemblato. Mettiamo la Stealth Armor sulla Hollow Armor, che se non ha molto senso, diciamo, visto che è in fase di volo, sta spiccando il volo, però potete immaginare che Tony Stark abbia appena richiamato le armature, abbia appena avviato il protocollo festino in casa. Vediamo l'altra bustina, l'ultima bustina, dovrebbe essere la Striker, vediamo se è così. Yes, Striker, molto bella, con questa base, no, grigia no, gialla direi, base gialla, con queste specie di martelli pneumatici al posto delle braccia, molto bella, anche questa ve la mostrerò meglio alla fine. Vediamo il contenuto della bustina. Abbiamo, partendo come sempre dalla card, con questo concept art molto bello, retro, come sempre fanbook, e ambientazione 3D con l'armatura disegnata sopra, la parte verticale ovviamente. Ed ecco le 4 armature che ho trovato, una accanto all'altra, quindi diamo un'occhiata più da vicino, partendo dalla Deep Sea Armor con questo blu scuro, molto bella. Vediamo il fronte, base grigia, e vediamo anche il retro dell'armatura. Davvero bella. Passiamo a Iron Patriot, che devo dire avevo dei grossi pregiudizi, diciamo che non sono un grande fan del personaggio, anche se nel film sta a pennello, devo dire. E è molto bella questa statuina, questa figurine, molto ben dipinta, anche perché è un painting non proprio semplice. Molto bello Iron Patriot. E come ho già detto non è un semplice repaint di War Machine, quindi sottolineiamolo. Shoulder cannon, poi abbiamo la Stealth Armor, anche conosciuta come Sneaky, con i suoi repulsori attivati, pronta a spiccare il volo. Molto bella perché ha comunque un look classico, però ha questa colorazione particolare, questo grigio scuro e grigio chiaro con dettagli rossi, davvero molto bella. Vediamo il retro, vedete ha i repulsori anche sulla schiena, molto bella. E infine la Striker, questi martelli pneumatici sulle mani, sugli avambracci, e questo paint scheme fatto principalmente da 2 gradazioni di grigio, una più chiara e una più scura, e abbiamo questi dettagli verdi, l'arc reactor e gli occhi verdi. Base gialla, molto bella. Vediamo anche il retro della Striker. Molto bella, molto ben dipinta. Sarebbe stato bello al posto di questo giallo così, come dire, matte, non metallizzato, un bel giallo metallizzato. Sarebbe stato molto molto bello, come per la shotgun, quei dettagli metallizzati devo dire che fanno la differenza. Ed ecco la Hall of Armor al completo, sono veramente felicissimo di averli collezionati tutti, non potrei essere più felice.
Diamo un'ultima occhiata più da vicino alle armature, partendo da destra, dove vediamo la imponente Igor, poi abbiamo la Stealth, Striker, War Machine, Iron Man Mark 42, Iron Patriot, Shotgun e Deep Sea Armor. Tutte molto belle, molto ben scolpite e dipinte, ovviamente considerando la dimensione. Sono alte circa 6,5 cm, eccetto Igor che è alto circa 8 cm. Vi ricordo che il prezzo è di 3,50 € l'una e avrete un personaggio 3D, un'ambientazione 3D, una card e un fanbook. Quindi penso che il rapporto qualità-prezzo sia veramente ottimo. Vi ricordo inoltre che sulla bustina c'è un foro, quindi se l'edicolante è abbastanza disponibile, se non gli crea fastidio, diciamo, farvi sbirciare nelle bustine, non dovreste trovare alcun doppione. Detto questo, io vi saluto, spero che questi 3 unboxing dedicati a questa linea di blind bags di Iron Man 3 della Preziosi Collection vi siano piaciuti e vi do appuntamento al prossimo video. Ciao!